ciao a tutti amici bella a tutti ragazzi oggi è halloween e sapete come passeremo noi la serata faremo un giretto in moto ma non un giretto normale come al solito bensì un giretto attenzione così se ci ferma la polizia diciamo dolcetto scherzetto salve a tutti passione motori tutti che ci guardano guarda guarda questa guarda la hai visto trovi hai visto quelli al bar li ho pure suonato ci guardavano ciao a tutti c'è la pula c'è la pula noi siamo un team serio non dobbiamo fare questo po' bravo è riferentibile sì sì salve signora bella sciura c'è la pula c'è la pula c'è la pula madonna si ma se incorriamo a treno nel buio secondo me gli fai fare un infarto eh chiamala polizia qua che cazzo pensa la gente siamo la vedere le facce delle persone è la cosa migliore un icks che c'è la prima di entro no paga la gente sbagliando non Ciao bambino Ciao La mamma adesso gli dice ehi non parlare con i sconosciuti Guarda Mamma mamma ci sono i mostri dietro guarda Dai cosa dici Jimmy Ah ma l'altro è un bambino anche lui Che cazzo d'acceleri scemo Pazzioni motori in real life Che cazzo c'è Mi chiediamo il dolcetto o il schertetto? Il schertetto lo devi fare Mi spari un cassotto nel finestrino Che bello schertetto di merda Robi C'è dietro la locale C'è dietro la locale C'è dietro voi Hai un belè glu Magari pensano che stiamo andando a fare una rapina Di buona Magari Ok Ok La macina vuole fare la sfida fizica La macina vuole fare la sfida Oficina La macina vuole fare la sfida Noi Mi piensa vuole Sì, guarda che questo è scema Minchia, ho rischiato la morte Perché? Perché c'era una pasta di merda che andava forte Allora ho pensato che voleva fare una gara E allora Minchia, avevo preso i 120 E la maschera mi si è messa davanti all'occhio Allora ho spostato tutto fortissimo Vedo un bel po' di gente Minchia la faccia da Incazzato Stai manco? Stai carbon eh I ragazzi qua Ma guarda va con le tassellate in giro Porca troia Ma guarda va con il piano eh mica vuoi finire sono vittorio con Roby mi che ancora stiamo andando caro piano